بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cari fratelli e nobili sorelle, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oggi vi presento all'Imam Ahmed ibn Hanbal al-Shaybani, un sapiente molto importante nella storia islamica. In effetti, l'Imam Ahmed ha scritto un libro molto importante nella scienza del hadith, che sarebbe il suo Musnad. E il Musnad dell'Imam Ahmed contiene almeno 25.000 narrazioni del profeta sallallahu alaihi wasallam. L'Imam Ahmed faceva parte della scuola della gente del hadith e il suo professore il più famoso fu l'Imam Shafi'i rahimahullah. E quindi attraverso l'Imam Shafi'i possiamo rintracciare la scienza dell'Imam Ahmed fino ai compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam. L'Imam Ahmed è anche molto importante perché fu l'unico sapiente a rimanere sulla verità durante gli anni di al-Mihna, cioè della persecuzione. Durante questo periodo, gruppi deviati avevano convinto i califfi che il Corano è la creazione di Dio. Questo è un credo di miscredenza, perché il Corano è la parola di Allah Azza wa Jal e quindi la parola di Allah non può essere creata. Quindi i califfi dell'epoca torturavano i sapienti per forzarli a adottare la posizione sbagliata. E quindi l'Imam Ahmed fu l'unico sapiente famoso a resistere a queste torture e dopo aver sofferto anni e anni, la verità, il haqq, è stata stabilita. Ecco perché Ali ibn al-Medini, uno dei nostri pii predecessori, disse: Allah subhanahu wa ta'ala ha fortificato questa religione attraverso due uomini, Abu Bakr durante le guerre di Ar-Ridda e Ahmed ibn Hanbal durante il periodo di al-Mihna, cioè della persecuzione. E poi il madhab, cioè la scuola dell'Imam Ahmed, è una scuola molto speciale. È una scuola che è molto legata al Corano e alla Sunnah, ma quello che la rende ancora più speciale è il fatto che è una scuola molto legata ai compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam e le fatawa, i verdetti dei compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam. Questo è dimostrato dai sapienti come Ibn Qayyim nel suo libro A'lam al-Muwaqqi'in, ma è anche qualcosa che si può vedere chiaramente quando si studia la giurisprudenza islamica. Un esempio di questo è il fatto che l'Imam Ahmed vedeva che gli acconti sono leciti e quando fu chiesto dal suo studente Al-Athram come mai aveva adottato questo parere, rispose: mi basta il fatto che è il parere di Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Questo ci dimostra anche il rispetto che dobbiamo avere per i compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam. Abbiamo certi oggi che vi diranno: dobbiamo seguire solo il Corano e la Sunnah. Lascia stare i compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam, sono solo umani, sono solo uomini. Questo è sbagliato. Il Corano e la Sunnah non si capiscono nel modo che vogliamo noi. Il Corano e la Sunnah si capiscono attraverso la comprensione dei compagni del profeta sallallahu alaihi wasallam. E se in certi casi non siamo d'accordo con certi pareri individuali o ci sono certi pareri individuali sbagliati, rimane sempre il fatto che dobbiamo rispettare il compagno del profeta sallallahu alaihi wasallam e il suo parere. Barakallahu fikum per la vostra attenzione. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk.